Innanzitutto un saluto a tutti voi. Siamo nuovamente di fronte a un momento veramente critico. La pandemia purtroppo non dà tregua alle nostre comunità e alle nostre famiglie. Sono veramente dei momenti difficili in cui però non dobbiamo smarrire i nostri punti di riferimento. Pensate, in tutti questi mesi ci siamo abituati ad una quotidianità diversa, una quotidianità nuova. E noi abbiamo fatto, come Network Media Nord-Est, veramente del nostro meglio per esservi accanto, per fornirvi una informazione che sia seria, puntuale ed affidabile. Abbiamo puntato tutto su questo, lavorando veramente senza sosta. Pensate che in un momento in cui ci sono delle contrazioni ovviamente dei ricavi pubblicitari, perché tante imprese e tante attività economiche hanno dovuto chiudere per la pandemia, noi non abbiamo fatto un minuto di cassa integrazione. Le donne e gli uomini del nostro network, che sono il vero valore delle nostre emittenti, si sono impegnati e hanno fatto gli straordinari proprio per portarvi questa informazione seria, puntuale ed attendibile. E i risultati sono lì a testimoniarlo ed è anche il motivo di questo bilancio che facciamo. Dei risultati che testimoniano questo legame profondo che si è creato con i nostri telespettatori. Pensate, se andiamo ad analizzare i mesi da febbraio 2020 a febbraio 2021, cioè il periodo di un anno, e andiamo ad analizzare i dati d'ascolto Auditel, vediamo che il 56% dei telespettatori di tutte le TV locali ha scelto il Network Media Nord-Est. Più di 1 milione di spettatori ogni giorno. Sono dei numeri veramente impressionanti, al di là di ogni record, che però testimoniano questo legame fra il network e gli ascoltatori. Sono dei numeri che ci spronano a continuare ad essere vicini, ad essere parte delle vostre famiglie in questi tempi difficili. Quindi il peso di questi numeri, di questi record d'ascolto è grande ed è una responsabilità. Quindi grazie a voi che avete scelto il nostro network per informarvi, per essere con noi durante le vostre giornate, e noi, vedrete, ci impegneremo anche in questo ulteriore momento di difficoltà ad essere sempre puntuali, seri e attendibili. Un'informazione che sia veramente un'informazione fatta per voi. Grazie ancora e speriamo che questo incubo della pandemia finisca veramente presto. Grazie.